Continua l'opera di valorizzazione e recupero della memoria da parte dell'amministrazione comunale di Oratino, uno dei borghi più belli d'Italia. Oggi sceglie di intitolare la scuola primaria dell'infanzia ad uno dei suoi figli, il professor Bruno Giovannitti, scomparso a soli 51 anni nel 1999. Tante le persone presenti alla semplice ma toccante celebrazione, a partire dalla mamma del docente universitario, la maestra Flora Iannandrea, la moglie Maddalena Chiocchio, il figlio Barnaba e tanti altri parenti ed amici. Non è solamente un omaggio al professore Giovannitti perché di Oratino, perché lui è stato importante anche per l'intera comunità regionale, cioè il fatto di aver contribuito in maniera determinante a far nascere l'Università del Molise. E proprio l'altro giorno con la presenza del Presidente della Repubblica si è dimostrato appunto come adesso l'Università, l'Ateneo è un fiore all'occhiello per questa regione, significa appunto dare importanza e valenza a personalità come il professor Bruno Giovannitti, che hanno dato tanto alla nostra comunità. Bruno Giovannitti, persona di indubbio valore culturale, tanto ha fatto perché in Molise fosse presente una università di prestigio ed un dipartimento, come quello di Agraria, che preparasse al futuro molti giovani molisani, evitando loro la necessità dei sacrifici a dover studiare fuori regione. Noi nell'università siamo da sempre grati al professor Giovannitti, è sempre presente nei nostri pensieri, che abbiamo intitolato a lui un'aula nel nostro dipartimento, che poi è l'aula delle riunioni, no? Per cui conviviamo con questo ricordo di una persona che effettivamente era di un elevato livello culturale e soprattutto teneva molto a questa terra e al suo progresso economico e sociale. Parte da questo tipo di riconoscimento poi di fatto la stretta interconnessione che deve esserci tra un'istituzione culturale e gli uomini che possono dare un contributo a che questa istituzione possa travalicare anche i confini regionali, però portando fuori forte l'identità del territorio di appartenenza.